Con i contagi la Regione accelera sulle vaccinazioni, 100.000 posti aperti per immunizzazioni straordinarie, si verrà vaccinati al massimo entro 7 giorni con Pfizer o Moderna. Sanitari non ancora vaccinati, a rischio sospensioni. In questi giorni 1224 operatori in Veneto hanno cambiato idea, restano ancora 17.000 posizioni da accertare. Continuano a far discutere le parole del deputato leghista veneziano che durante una nostra edizione straordinaria ha ammesso di non essere vaccinato per scelta. Il Carroccio Veneto prende le distanze. Meno 2 giorni al Green Pass in bar, ristoranti e palestre. Gli esercenti si preparano con spirito diverso, ma tutti chiedono chiarezza sulle modalità. Spara con il fucile per far fuggire i ladri introdotti in casa. Cade a Santa Maria di Sala, sequestrate dai carabinieri tutte le armi che l'uomo deteneva regolarmente. In preda ai fumi dell'alcol, Salle su un traliccio dell'alta tensione muore folgorato, tragedia nella notte ad est, vittima un 32enne. La Regione ha presentato il piano per istituire la zona logistica semplificata per l'area Porto di Venezia Rodigino, un piano che si stima possa portare quasi 2,5 miliardi di investimenti. Oro il record del mondo per la squadra azzurra di ciclismo nell'inseguimento su pista, festa a Milano per Francesco Alamon, componente del quartetto che ha trionfato a Tokyo. Buonasera, ben ritrovati, edizione regionale dei nostri notiziari. Dunque l'avete sentito, Covid, crescono i contagi in Veneto con 779 casi nelle ultime 24 ore, 9 ricoverati in più in area non critica. Si registra anche un decesso nel veneziano. La novità di oggi è sul fronte delle vaccinazioni. Dalla mezzanotte di giovedì verranno aperti 100.000 posti in più per una settimana, un'occasione da non perdere, ha detto oggi il presidente Zaia, perché si verrà vaccinati al massimo entro 7 giorni con Pfizer o Moderna. Dalle ore 24 del giovedì alla fine della prossima settimana, che sarà venerdì prossimo, quindi nel periodo ferragostano, facciamo un'apertura di posti in agenda che quindi saranno inoculati da venerdì per 100.000 posti. La battezzata settimana Fast Vax il presidente Zaia, quella che si aprirà da venerdì, con la possibilità per 100.000 veneti di prenotarsi per il vaccino ed avere la certezza che il siero Pfizer o Moderna, perché solo questi due verranno usati, gli verrà somministrato al massimo entro 7 giorni. Da domani sera alle ore 24 chi entra nel portale troverà 100.000 posti con Pfizer e Moderna e avrà la vaccinazione, male che gli vada, entro venerdì prossimo. Una fornitura extra di dosi ha consentito questa accelerata che, se andrà bene, potrà anche essere ripetuta, e all'iniziativa regionale le singole USL potranno aggiungere anche altre azioni locali. Belluno farà il vaccino sotto le stelle, nel Trevigiano si muovono le società sportive. Mi ha chiamato il presidente Lorenzoni del calcio Mogliano e mi diceva: abbiamo i ragazzi da vaccinare, ci sarebbero anche le famiglie, organizziamo una giornata e quando c'è massa critica, 3, 4, 500 persone, noi riusciamo a farlo. L'Open Day sarà organizzato per i comuni di Mogliano e Preganziol presso lo stadio di Mogliano in via Ferretto, in una o più date a seconda del numero di interessati. Se ci sono associazioni sportive, se ci sono delle realtà che hanno comunque un minimo di massa critica, non è che lo possiamo fare per 4 o 5 persone, contattino direttamente le direzioni generali delle ULS e facciamo anche queste attività. Zaia torna poi sulla questione Green Pass, perché ci sono ancora delle situazioni poco chiare su ristoranti, alberghi, ma anche su chi per esempio si è vaccinato all'estero. Dico che vanno risolti i problemi e se serve anche con una circolare, con un decreto. Altra novità sulla quale il governo a breve si esprimerà è quella del prezzo dei tamponi nelle farmacie, che con l'entrata in vigore del Green Pass si abbasserà a 15 euro, che per il cittadino diventeranno dai 10 ai 13. Il resto verrà coperto da un contributo stabilito dal commissario Figliuolo. Sui sanitari Novax è intervenuta l'assessora Lanzarin, con gli ultimi dati che registrano un dietrofront di diversi operatori. Il dato aggiornato a ieri è di 17.542. Quindi vuol dire che abbiamo recuperato 1224 posizioni. E continuano a far discutere le parole del deputato leghista veneziano che in diretta durante una nostra edizione straordinaria ha ammesso di non essere vaccinato per scelta. Il Carroccio Veneto prende le distanze. Cosa pensa della posizione di Alex Mazzar?
che è una posizione personale assolutamente non condivisibile e non è la linea del partito, punto. Chi ha una responsabilità politica e istituzionale ovviamente quando parla non parla solo per se stesso, ma parla anche per il ruolo che ha. Sentire un onorevole che comunque mette in dubbio l'utilità dei vaccini, sinceramente penso sia poco rispettoso per quello che è il lavoro fatto da tutti questi amministratori e soprattutto per tutto il personale sanitario. La scelta di Bazzaro non è quella della Lega e di un territorio che lotta da 1 anno e mezzo contro il Covid. Il Carroccio in Veneto cerca di mettere un punto fermo, ma non è facile all'interno di un partito in subbuglio per lo scontro su Green Pass e vaccini. E la goccia che ha fatto traboccare il vaso è arrivata dalle parole dell'onorevole Alex Bazzaro durante la nostra edizione straordinaria. Lo dico chiaramente, non sono ancora vaccinato. Risolviamo e avanziamo gli ascolti che magari qualcuno riprende per scelta o per tempistiche? Attualmente per scelta. Attualmente per scelta, quindi per adesso lei non se lo vuole fare? E adesso rimango in vigile attesa. Parole rimbalzate in lungo e in largo negli ambienti della Lega dopo che la scorsa settimana il partito in Veneto aveva più volte criticato la presenza di parlamentari in piazza contro il Green Pass. Il problema è che il deputato veneziano è andato oltre. Green Pass si può modificare come tutti gli strumenti, però sull'utilità dei vaccini noi non possiamo avere alcun dubbio. E sinceramente quando sento delle affermazioni così fuori da quella che è la linea che teniamo nel nostro territorio, sinceramente dà un po' fastidio, perché secondo me tutti quelli che sono impegnati nella campagna vaccinale o nel promuovere questa campagna meritano rispetto, e quindi io consiglio un po' più di cautela quando si fanno esternazioni di questo tipo. Da Marghera Zaia cerca di restare lontano dalla polemica, ma sa bene che dichiarazioni contro il vaccino minano non poco la sua battaglia quotidiana per affrontare il virus. Direi che ormai le posizioni sono chiare, nel senso che poi viviamo in un contesto sociale e anche di politico dove è giusto rispettare le idee di tutti, punto. Dopodiché noi siamo qui, facciamo il nostro mestiere, che è quello di garantire le vaccinazioni a chi vuol farsele. Il commissario regionale del Carroccio Alberto Stefani, reduce in questi giorni da un ricovero, preferisce per ora non intervenire, ma una sua presa di posizione è chiesta a gran voce. Se il segretario vorrà intervenire per fare in modo che questa linea venga rispettata, penso sia utile per tutti. Io mi sono vaccinato, io invito tutti quanti a vaccinarsi. È un atto di responsabilità per sé e per la nostra comunità la vaccinazione, quindi questo è un messaggio che deve essere dato in modo chiaro e non equivoco. Green Pass per pranzare o cenare all'interno dei ristoranti, ormai ci siamo, il 6 agosto scatterà l'obbligatorietà. Non sappiamo ancora cosa dobbiamo fare, come comportarci. Siamo qui in attesa che qualcuno ci comunichi come avviare questa cosa qui, perché non abbiamo per ora nessun dettaglio su come fare e come non fare. Bisogna controllare i clienti se hanno il Green Pass, ma non so come fare, cioè non sono un medico che posso controllare i dati sanitari della gente. Sa che però c'è la multa sia per il cliente che per il gestore, anche salata. Speriamo che la gente abbia buon senso. Lei si affida al buon senso dei clienti. Esatto, sperando che tutti siano vaccinati e chi non è vaccinato resta fuori. Regna ancora il caos tra i ristoratori di Vicenza sull'effettiva gestione del Green Pass, una sorta di limbo. L'unica cosa certa è che il 6 agosto si parte. C'è chi pensa di cavarsela affiggendo un cartello all'esterno del locale con la scritta "si può accedere al ristorante solo con Green Pass", ma in realtà non è così semplice. La norma impone al gestore o chi per lui di verificare l'effettivo possesso del certificato vaccinale. C'è chi si affida alla coscienza del cliente e chi confida nel tempo, quello atmosferico, per far sedere i clienti all'esterno, glissando il problema. A nemmeno 48 ore dall'entrata in vigore dell'obbligo del Green Pass, Confartigianato Imprese, con il presidente dei ristoratori, torna all'attacco. Non contestiamo lo strumento del Green Pass, contestiamo però il modo in cui il governo ci obbliga a fare una serie di controlli che sono assolutamente fuori luogo. Non siamo noi dei pubblici ufficiali, quindi non spetta a noi il controllo dei documenti ai nostri avventori. Ristoratori che diventano controllori, pena sanzioni e chiusura del locale, una situazione che viene vissuta come una punizione. Contestiamo anche l'applicazione delle eventuali pene, ovvero la chiusura dei locali. Assolutamente no. Una sanzione amministrativa che poi potremo un domani contestare in via di giudizio, ma l'ennesima minaccia di chiusura sinceramente non ce me lo artiamo.
Dunque in bar e ristoranti ci si prepara all'entrata in vigore del Green Pass scaricando e testando l'app per verificare gli ingressi e anche i contrari sono costretti ad adeguarsi. Lei scrive qui, io non ci sto al Green Pass obbligatorio, però lo farà rispettare. Però faccio rispettare le regole per tutelare me, la mia famiglia, per tutelare il mio locale e tutelare i clienti. Quindi diciamo che obtorto collo le tocca accettarlo. Esatto, bisogna accettarlo, sì. Io prima tanto, però alla fine rispetto le regole, ecco. A 2 giorni dall'entrata in vigore del Green Pass, l'intransigenza di quanti non lo volevano si ammorbidisce su posizioni più in linea con la stringente realtà. Questo ristoratore di Mogliano Veneto, ad esempio, pur rimanendo contrario in linea di principio e provvedimento, si dice pronto a rispettare le regole. Mia figlia ha scaricato sui telefonini nostri l'applicazione per controllare il Green Pass. Chiederò l'esibizione del Green Pass e se non ce l'hanno, purtroppo, anche per tutelare i clienti che ho in sala che ce l'hanno, non li farò entrare. Troppo rischioso infatti agire con leggerezza, sorvolando sui controlli. Dal punto di vista sanitario, certo, ma per chi vive di un lavoro basato sull'afflusso sicuro di clienti in carne ed ossa, lo è anche dal punto di vista economico. Anche prendere 400 euro di multa per una cavolata non mi sembra il caso in questo periodo. Non è una cosa giusta questa cosa qua, però speriamo sia uno strumento temporaneo per poterci permettere di lavorare, anche perché io vivo con questo lavoro, non posso andare contro le leggi perché mi chiudono il locale dopo la fine. L'aspetto più antipatico è che l'onere del controllo spetti a noi ristoratori, dice, sapendo già che i clienti senza Green Pass arriveranno sicuramente con situazioni difficili da gestire. Questo sarà il mio timore. Io cercherò di essere gentile al 100%, di farglielo capire, insomma, che se la legge è questa, io purtroppo... Non solo bar e ristoranti, da venerdì a presentare il Green Pass sarà la regola anche in cinema, teatri e palestre. Buongiorno. Buongiorno. Questo è il mio Green Pass. E io con la app del Ministero della Salute lo scansiono, ecco qua, e viene fuori la certificazione valida. Tutto ciò che eviterà di impedire l'attività ben venga, per cui questo Green Pass io lo accolgo favorevolmente. Non c'è molto altro da dire per descrivere lo spirito con cui accetta il Green Pass il titolare di questa palestra, una categoria tra le più fortemente penalizzate dalle restrizioni dell'ultimo anno e mezzo di pandemia, per la quale il Green Pass è semplicemente l'antidoto contro la chiusura. E a onor del vero, applicarlo qui sarà tecnicamente anche più semplice rispetto a bar e ristoranti. Io conto di prendere anche le date di scadenza del Green Pass stesso di ogni persona, inserirla nel mio gestionale, come già faccio con i certificati medici, e ovviamente evitare di controllarlo tutte le volte. E pazienza se alcuni clienti che non vogliono dotarsi di Green Pass hanno già storto il naso. Fisiologico, insomma, che qualcuno nel numero degli utenti non avrebbe accettato. Io personalmente credo che il problema esista, che deve essere assolutamente tamponato, cioè noi dobbiamo tornare alla normalità, questo per me è la cosa principale. La palestra nel mio caso deve funzionare, e per cui ribadisco ancora una volta, se c'è un modo per farla funzionare ben venga. Buone nuove per gli impiantisti, l'antitrust dell'Unione Europea ha approvato il regime italiano da 430 milioni di euro per risarcire i gestori degli impianti di risalita per i danni subiti a causa delle chiusure decise dal governo tra il 4 dicembre 2020 e il 30 aprile 2021 per limitare la diffusione del coronavirus. I gestori degli impianti di risalita avranno diritto al risarcimento sotto forma di contributi diretti per parte dei danni subiti. Sarà compito delle autorità italiane verificare che non vi sia sovracompensazione sulla base delle perdite nette subite per la pandemia. Bruxelles ha ritenuto che la misura sia proporzionata e in linea con le norme dell'Unione Europea in materia di aiuti di Stato. Ed ora siamo invece alla cronaca. Rapina in villa, spara con il fucile per far fuggire i ladri introdotti in casa che lo minacciano con un coltello, sequestrate tutte le armi che l'uomo deteneva regolarmente.
Si è trovato 3 ladri in casa e uno di questi che lo ha minacciato con un coltello. 2 colpi di fucile sparati in aria per metterli in fuga. Ore 22:30, una tranquilla domenica sera si è trasformata in momenti di terrore per Flavio Barbato e la sua famiglia nella loro casa a Caltana di Santa Maria di Sala. Ho fatto 2 colpi in aria per proteggere la mia famiglia e anche la gente qua vicina, che dopo sono usciti tutti quanti, anzi mi hanno dato anche una mano, ho chiamato i carabinieri. L'unico modo per allontanarli era sparare, ci ha detto Flavio. Ora all'uomo hanno sequestrato tutte le armi detenute regolarmente. Ma non è colpa dei carabinieri perché sono venuti a sequestrare, è la legge e basta. Ecco. Secondo lei è un po' sbagliata? Per me sì, come ripeto, per difendersi. A dare l'allarme è la cagnolina Beppa, che ha sentito subito i malviventi introdursi nella proprietà. Eravamo con mia madre e mia moglie seduti sotto il portico e c'eravamo anche la cagnolina e a un certo punto la cagnolina è partita a abbaiare, è andata verso di qua e a destra qua c'è un portico che c'è l'entrata e a un certo punto io sono entrato e mi sono trovati davanti, erano in 3. E a un certo punto io mi sono bloccato e niente, e mi hanno detto solo stai buono e vai fuori, e uno di 3 ha tirato fuori il coltello e io ho preso paura, mi sono andato indietro e a quel momento sono scappato verso il giardino, ho cominciato a urlare, ho pensato ai miei familiari e sono andato sopra, ho preso il fucile e ho cominciato a sparare. I banditi dopo gli spari si sono immediatamente allontanati per i campi. Le indagini dei carabinieri sono in pieno svolgimento. In loro aiuto potrebbero esserci anche le immagini del sistema di videosorveglianza della casa. Di certo non è il primo episodio per la famiglia Barbato. 2 anni fa la stessa cosa, ma no, sono scappati ma non li avevo visti, sono scappati per i campi. A Santa Maria di Sala nemmeno 2 settimane fa hanno svaligiato un'intera via mentre in paese c'era la sagra. Quando i ladri erano fuggiti da questa abitazione hanno tentato altri colpi. Quando che sono andati via da qua hanno fatto la via Caltana e la via Cognaro ancora. E tragedia nella notte ad Este, un uomo di 32 anni è morto folgorato dopo essere salito su un traliccio dell'alta tensione. Si è arrampicato su un traliccio dell'alta tensione del centro commerciale Extense ed è morto fulminato. Tragedia nella tarda serata di martedì ad Este. La vittima è un giovane del luogo, Francesco Ragona, di 32 anni. Una sfida forse dettata dall'alcol. Il 32enne infatti era in uno stato di forte ebbrezza alcolica quando è salito sul traliccio a 30 metri d'altezza. A riferirlo ai carabinieri di Este una donna che al momento della tragedia era insieme alla vittima. Francesco Ragona aveva deciso di arrampicarsi nonostante la donna insieme a lui lo avesse più volte fatto desistere. Voleva tentare una sfida, ma questa bravata purtroppo gli è costata la vita. In pochi minuti, dopo aver raggiunto un'altezza considerevole, il fuoco è divampato. La testimone ha subito chiamato i vigili del fuoco che sono arrivati sul posto insieme ai carabinieri e ai medici del 118. I pompieri sono arrivati con 2 automezzi e il personale del SAF, il soccorso Speleo Alpino Fluviale, che ha avviato le complesse manovre di recupero del corpo dopo il distacco della tensione da parte dei tecnici dell'Enel. Le operazioni si sono concluse alle 3 di notte. La Regione ha presentato il piano per istituire la zona logistica semplificata per l'area Porto di Venezia Rodigino, un piano che si stima possa portare quasi 2,5 miliardi di investimenti e 180.000 posti di lavoro. La sua istituzione produrrebbe un effetto fragoroso nell'economia veneziana. I principali ingredienti sono agevolazioni statali e regionali, semplificazioni amministrative e burocratiche, condizioni creditizie favorevoli e istituzione di una zona franca interclusa. È il modello ZLS, Zona Logistica Semplificata, che la Regione Veneto propone per rilanciare l'economia dell'area Porto di Venezia Rodigino. La durata della ZLS è di 7 anni, rinnovabile per altri 7 con previsioni straordinarie. Da stime che sono state fatte 2,4 miliardi di euro di investimenti. 177.000 nuovi occupati in 10 anni, un aumento dell'export del 40% e per quanto riguarda l'attività portuale avremmo un aumento dell'8,4% sul traffico. Le aree interessate in Comune di Venezia sono Porto Marghera, Campalto, Murano, Arsenale, la zona portuale e il Tronchetto, cui si aggiungono 16 comuni della provincia di Rovigo. Il piano, approvato in giunta regionale, sarà ora inviato dal Presidente Zaia alla Presidenza del Consiglio dei Ministri per la fase
fase di negoziazione necessaria all'istituzione della ZLS, con l'auspicio e l'appello dell'assessore Marcato ai parlamentari veneti perché facciano squadra. Quindi io mi aspetto da oggi in poi, che, visto che entreremo nella fase della trattazione, che i nostri parlamentari veneti, e mi riferisco anche ovviamente al ministro D'Incà, figura autorevole di questo governo, che possano davvero fare lobby per portare a casa questo provvedimento straordinario. Un'unità che già si vede a livello locale. A testimoniare la collaborazione della Camera di Commercio, che ha consentito di redigere in tempi rapidi il piano, c'è il presidente Massimo Zanon. In videocollegamento, tra gli altri, il presidente di Confindustria Vincenzo Marinese, il presidente dell'autorità portuale Fulvio Di Blasio, l'assessore comunale allo sviluppo economico Simone Venturini. Abbiamo altri esempi in altre parti del nostro paese che non hanno funzionato. Bene, noi dobbiamo applicare il modello veneto a questa ZLS e far sì che veramente possa esprimere tutte le potenzialità in campo di attrazione di investimenti, crescita di occupazione, crescita dei territori. Approvato all'unanimità la relazione della Commissione Ecomafie che indaga sugli incendi negli impianti di gestione e smaltimento rifiuti. Tra i relatori il senatore veneziano Andrea Ferrazzi. Se dovessimo utilizzare un titolo per questa inchiesta molto delicata e molto importante all'interno del panorama di tutte le inchieste che stiamo sviluppando sugli ecoreati, è che non c'è solo la terra dei fuochi, o meglio, la terra dei fuochi non è più solo concentrata nel Casertano, ma si è sviluppata a livello nazionale. Approvata all'unanimità la relazione della Commissione Ecomafie che indaga sugli incendi negli impianti di gestione e smaltimento rifiuti. Il senatore veneziano Andrea Ferrazzi è tra gli autori della relazione sull'evoluzione del fenomeno nell'ambito di una commissione parlamentare d'inchiesta che ha messo al centro le attività illecite connesse al ciclo dei rifiuti e gli illeciti ambientali ad esse correlati. Un tema che può toccare anche il Veneto, dove peraltro, come nel resto d'Italia, sono diversi i roghi di discariche rimasti senza colpevoli. Molto spesso, come sempre avviene nei fenomeni legati alla mafia e quindi anche all'ecomafia, i fenomeni delittuosi, soprattutto quelli di ordine mafioso, di stampo mafioso, seguono il flusso del denaro e quindi dal punto di vista dell'investigazione e quindi di tutto ciò che deve avvenire successivamente, il lavoro fondamentale è proprio quello dello studio del reato finanziario, del reato economico, della banca dati. Il coordinamento delle banche dati tra i vari soggetti coinvolti, da chi svolge i controlli a chi è incaricato di reprimere i reati, rimane una delle priorità. Lo studio si è svolto su tutto il territorio nazionale, evidenziando tra l'altro differenze profonde nella gestione dei rifiuti. Ma il fenomeno dell'interesse della criminalità organizzata in certi ambiti coinvolge comunque, almeno potenzialmente, tutto il paese. C'è un tema vero che è quello dell'assenza di politica industriale sugli impianti. In assenza di impianti della gestione del differenziato, per esempio, si sviluppa il crimine e si sviluppa il crimine di stampo mafioso. C'è il tema della convenienza dei filoni criminali, per esempio in Sicilia abbiamo visto come la mafia stessa incendia gli impianti che funzionano. L'Italia ha un'altra medaglia d'oro olimpica, il quartetto dell'inseguimento segna anche un nuovo record mondiale. Il milanese Francesco Lamon ha lanciato la rincorsa all'oro. L'esultanza della mamma Martina e della fidanzata Sara e degli amici più stretti, tutti riuniti per seguire l'impresa del milanese d'oro Francesco Lamon, è un'emozione indescrivibile. Per il quartetto dell'inseguimento non è solo oro olimpico, è anche record del mondo. Eravamo qua tutti in compagnia, da dove è cresciuto lui, da Lucimilano, la sindaca del nostro paese, parenti vari, la fidanzata. È stata un'emozione, le lacrime sono scese quando abbiamo visto appunto i risultati. L'oro, il gradino più alto del podio, è un risultato che l'Italia in questa disciplina aspettava sino dal 1968. Francesco Lamon a 27 anni entra di forza nella storia del ciclismo. I complimenti arrivano anche dal presidente della regione Luca Zaia e dai dirigenti dell'UCI Milano. Sotto l'aspetto tecnico direi che è stata ineccepibile, anche perché si confrontavano con una squadra che all'apparenza sembrava più forte. Detto questo, cosa posso dire? Per me e per tutta la nostra società è una grande emozione vedere un ragazzino cresciuto con noi e arrivare a questi risultati. Direi che è una cosa che ci dà la possibilità e quella soddisfazione che ci permette di continuare ancora per molto tempo con la nostra attività.
Una splendida vittoria, tutta Milano è orgogliosa di Francesco ed ora si pensa ai festeggiamenti. Stiamo aspettando il ritorno di Francesco, sappiamo che torna lunedì in tarda serata e attendiamo il momento dei giorni successivi per poterlo salutare ed accogliere con i giusti onori. Siamo davvero molto orgogliosi. Ed è davvero tutto per questa edizione del nostro telegiornale, vi lascio alle previsioni del tempo, grazie davvero per averci seguito e buona serata. Bentrovati al meteo. La perturbazione si allontana, ma nella giornata di giovedì 5 agosto causerà ancora qualche disturbo sul nostro territorio. Nel dettaglio sul Veneto la grafica ci mostra una situazione instabile ed in effetti nella mattinata sarà possibile ancora qualche temporale a carattere sparso. Col passare delle ore poi andrà migliorando, piogge in diradamento e maggiori schiarite soleggiate. Temperature un po' più fresche, minime comprese tra i 13 e i 19 gradi, valori massimi invece tra i 23 e i 28 gradi all'incirca. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, anche qui rovesci inizialmente, a seguire andrà un po' meglio con tempo via via più asciutto. Temperature minime tra 15 e 19 gradi, massime sui 24-28 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, anche qui condizioni di maltempo al mattino, nel corso del pomeriggio invece sarà decisamente più soleggiato. Temperature minime intorno ai 16 gradi, massime infine sui 28 gradi all'incirca. Dal meteo per ora è tutto, come sempre vi auguro un buon proseguimento con Antenna 3.